Quando scende la sera di Luigi Lochetelli C'è stato un tempo che ti ho visto spesso passare acqua Lasciavi un segno che io trovavo sul comodino dentro il bicchiere Era magnifico sapere che anche se non ti potevo vedere Qualunque fosse stata la parte del mondo che stavi respirando Ti avrei trovata a sorridere pensando a me Nella tenera certezza che anche io ero lì con te Ma poi è finito quel tempo Sabbia in una clessidra Che mani stanche e ruvide hanno smesso di girare Sole La siccità ha cominciato a far diventare gialle le foglie Pensieri che cadono uno ad uno Sono stati irrapiti dal vento Li avrebbe custoditi tra le mani Cantando di noi, disse Liberandoli il giorno che avrebbe ritrovato te Ed io aspettai Aspettai degli anni E tutto intorno a me diventò deserto Aspettai ancora Primavera, estate, autunno, inverno Aspettai sordo, muto e accecato dal dolore Persi infine il senno Ed imparai tardi che la vita va amata Anche per questo Perché per trovarsi Per trovarsi bisogna prima perdersi Perché cercare significa mai arrendersi E non serve versare inutili lacrime Il destino di ogni giorno è quello di volgere al tramonto E noi non possiamo impedirlo Possiamo soltanto cercare di viverlo al meglio Quindi, quando viene la sera Metti il vestito migliore Ed esci fuori Versati da bere ascoltando le stelle Perché loro lo sanno E confermeranno che il meglio deve ancora venire Ora che anche tu conosci la storia Del ricordo e del tempo Del profumo che lega come catene alla memoria Impara dai miei sbagli E non tramutarli in sbadigli Affida senza timore i pensieri Uno ad uno alle braccia del vento Non trattenerli tra le mani Liberali Ma non fare l'errore di aspettare Chi ha smesso di vivere di te Perché non serve Versare inutili lacrime Il destino di ogni giorno È quello di volgere al tramonto E noi non possiamo impedirlo Possiamo soltanto cercare di viverlo al meglio Quindi, quando scende la sera Metti il vestito migliore Ed esci fuori Versati da bere ascoltando le stelle Perché loro lo sanno E confermeranno Che il meglio deve ancora venire Che il meglio deve ancora venire Grazie a tutti Grazie a tutti